30 secondi 120, tosso sinistra 5, vai 50, ritarda, destra 4, più per attenzione, sinistra 2, più in destra 4, più, vai 30, destra 4, più, vai per destra 5, meno, vai per ritarda, sinistra 4, più in destra 4, più, vai per attenzione, sinistra 3 in destra 4, più, vai in sinistra 6, vai 70, tosso sinistra 5, vai 70, vista, destra 4, più freni in sinistra 3 50 tosso, in destra 6, vai 40 attenzione, ai cartelli sinistra 3, meno in destra 4, più, chiude 30, destra 4, più, più, vai per ritarda, sinistra 4, più, più 30, frena sinistra 4, sfiora in destra 4, più, gira in sinistra 5, vai 70, addosso, in sinistra 5, meno, vai in destra 5, vai 40, destra 4, più, sfiora lunga lunga, 30, frena sinistra 3, sinistra 4, più, freni in sinistra 3 per attenzione, la roccia a destra 2 per sinistra destra 5, vai 40 destra 5, frena in sinistra 2, più in destra 3, meno, vai apre lunga sinistra 2, più 30, ritarda sinistra 4, sfiora 50 dosso, sinistra 5, lunga, vai 80, la vista alla roccia sinistra, destra 5, meno 50, addosso, dritto 20, frena destra, sinistra 4, più in destra 5, meno, vai 50 compressione in sinistra 5, più, vai 70, la vista addosso, dritto, frena in sinistra 4 per sinistra destra 5, meno, lunga in attenzione destra, sinistra 4 in destra 4, più, vai per sinistra, destra 5, meno, meno 30 sinistra 4, più ritarda in sinistra 4, più 80, la vista addosso destra 5, meno in sinistra 4, più, sfiora in destra 4, più, più, vai apri su, dosso 100, la vista con dosso alla roccia destra 5, chiude la roccia 50, dosso sinistra 5, meno, due tempi chiude sinistra 5, meno, due tempi chiude per destra 5, meno, meno in sinistra 4, più 50, vista alla roccia sinistra 5, meno in destra 4, più, più lunga, chiude in sinistra 4, più, più lunga, chiude in sinistra 4, più, più, vai 80, vista sinistra 4, più, più 90 sinistra 5, meno corta, vai 50 sinistra 5, tieni in destra 5, meno lunga, chiude 40, vista attenzione sinistra 4, sfiora in destra sinistra 5, vai gira 80, ritarda molto, destra 5, meno, meno 50 destra 4, più, più per sinistra 5, chiude il palo per dosso destra 5, meno 30, attenzione sinistra 4, sfiora 50 ritarda destra 4, più 60 sinistra 5, vai per ai cubi sinistra 4, più, più destra 4, più, più, vai 50 sinistra 5, vai per al cartello ritarda destra 5, meno 50 destra 5 per sinistra 5, meno due tempi 40 frena destra 4, più in sinistra 5, meno, vai 80 al cancello destra 5, meno, meno sfiora 50 sinistra 5, meno, meno 90 ritarda destra 5, meno sinistra 4, più, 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 sfiora destra 5, pieni in sinistra 5, sfera, vai 80 destra 6, frena in sfera sinistra 5, meno, meno 90 destra 5, per dosso destra 5, meno per sinistra 5, meno corta, vai 120 attenzione sinistra 4, più in destra 4, più, più, sfiora vai ho articciato un po' io stavolta 5, 17 abbiamo alzato